Ancora una volta ciao ragazzi e ben ritornati su Gmod Quest'oggi abbiamo preparato per voi una modalità fantastica di nostra invenzione E siamo io, Gabby Ciao E HitFox E HitFox Non ti baggare addosso, ti prego, sei già brutto Sembra un... Sembra un alieno, un alieno in giacca e cravata Sembra una rana travestita Ma guarda che tu sembri Giubecca, non è per dire Io sono Giubecca Eh sì, Giubecca Allora la modalità che abbiamo inventato si chiama l'assalto al mercante Il mercante sarà Giubecca Che dovrà... Dovrà portare la sua mercanzia Cioè più che altro i suoi soldi che andrà a prelevare Io dannaro Dovrà portarli fino al suo checkpoint Noi che siamo dei banditi intergalattici, no? Qua in questo deserto nucleare Dovremmo assaltarlo e rubargli tutto Sei pronto Fox? Tutti big money Sì Allora andiamo, vieni Fox, andiamoci a nascondere nella bambagia Sì, sì, lei faccia finta di... E io come faccio a sapere dove vi nascondete? Cioè io vado avanti? Non lo saprai tu, vieni Fox Quando parto io? Eh ci devi da... 15 secondi e da adesso 15 Sì No, non mi vedete voi Non è vero Sta arrivando, sta arrivando Mi state vedendo Con il suo carretto triste Vieni Fox Vieni Fox Tra poco non sarò più triste quando avrò preso i soldi Oh, sta sparando, sta attento Ah Ma tu non sai dove sono io? Siete qui dentro? No Sì, Lion è qua Dove siete? Posso accedere la torcia? Vieni, vieni, vieni Agiriamolo, agiriamolo Aspettate, sono... Aspettate, sono... Ecco Dov'è la volpe? Cos'è? Cos'è? Cosa state facendo? Niente Dov'è la volpe? Non stiamo facendo assolutamente niente Nessuno di noi ti sta per arrivare alle spalle Cosa sta... Aspettatevi Ah Gabby L'ho visto Fox È dentro È dentro Sta attento Sta raccattando i suoi averi Gabby Ma non togli dal mio denaro Gabby Ora è il nostro denaro Ascolta Ti dia i soldi Allora Fox Stai attento Levati Ci accontentiamo di due sacchi di denaro Ci ci dai due sacchi di denaro Col cavolo Non vi darò un bel niente Vi darò un bel colpo di Ciubecca di merda Lo vedo Lo vedo Sta attento Hit Ciubecca vi becca Maledetto Devo ricaricare Devo ricaricare Attento Fox No No Hit Arrivo pure io Ti salvo Mi sono il libero Ci sto provando È che noi siamo armati di merda Il denaro Il denaro Sono dal denaro Fox Lo vedo Dai dai Vieni a prendere il mio denaro Che ti aspetta qui sopra Fox Io gli rubo la macchina e scappo Aiuto Torna indietro Ti rubo la macchina Ti rubo Torna indietro No aiuto Incubo dopo Natale No Non mi avrai vivo Non mi avrai Infatti ti avevo morto Ok vi do il tempo Sì Andate 10 secondi Andiamo Sei il bandito più veloce del west Gabi ho un'idea Ho un'idea questo giro Secondo me Ci conviene Che noi ci nascondiamo Tipo Lo aspettiamo Quando lui sta prendendo il denaro Senza assaltarlo subito Così lui si la farà A prendere il denaro Ok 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 Nascondiamoci qua Nelle rovine Vai andiamo Nelle rovine Guarda che non fai lo stesso posto Tu non devi ascoltarci Tu non sai cosa sono Qui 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 Lo vediamo pure Lo vediamo da qua Perfetto Hai un binocolo Eh no Però lo vedo Si è sbattuto a un albero Mi sa Non l'avete visto Che volpe Che volpe Eh guarda che schifo che fa Con è Con è Eccolo Guardalo Guardalo come entra Guarda che combina Si è chiuso dentro Che facciamo Si è caduto nella trappola Allora Se volete Cospargiamogli il corpo di benzina E diamogli Eh Facciamogli queste cose Guarda che Si Per un pistolero niente male Oh Gabi lo assaltiamo E' così che si beccano HS Si si Aspetta Eh ci ha sparato Ci sta sparando Dov'è Ci sta sparato Brutto Si è messo Si è messo a spiarci Capito Si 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 L'ho visto Questo frocio E' morto E' morto Come hai fatto Ho usato la gravidina Gabi andiamo a vedere Andiamo a vedere Dov'è E' qua Gabi Ho usato la gravidina Gabi Aspetta Che cazzo hai fatto No Devo prenderlo con la Psy6 Oh però abbiamo il danaro Gabi Vai Lo butto fuori Gabi Il danaro Il danaro Facciamo la pioggia Tipo paperone Portiamola nel nostro deposito Lecchiamoci tutto Ahia Gabi Gabi mi hai ammazzato Con il danaro Perché lo voglio tutto per me Bastardo Una Come no Con quelle gambettine fini Due Tre Come ti faccio a mostrare Cinque Sei Eh non puoi Sette Gabi seguimi Follow me Follow me Nove Perché non posso salire qua No Dieci Non puoi Non puoi Undici No ci sono ci sono Fox Sì Siamo in punti diversi Diversi Tu stai da sopra Vai Vai pure lion Ok La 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 Io vado a raccattarmi i denari I miei denari In questa giornata Secondo me queste canzoni Le canta anche sotto la doccia Oh Il denari Quanti denari I denari I denari Per me Tutti per me Un po' a te Un po' a me Anzi forse solo a me Ah Oh Ma dai Oh no Dovevi aspettare il via Hitbox Perché Mi hanno sparato Mi hanno Io No qualcuno mi ha sparato Io Non voglio recriminare Come ti sei messo Come ti sei messo Guarda Vieni fuori con le mani alzate Ok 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 Mi arrendo Se non mi fa Butta l'arma a terra Butta l'arma a terra Non posso Non c'è l'arma azione Allora mettiti pugni E mettiti tipo Rannicchiati Sono rannicchiato Sono rannicchiato A niente Entrate Sono rannicchiato No non ti credo Lo giuro Sono rannicchiato E non sono Hitbox Vai prima tu Vai prima a vedere Come è messo Lo vedo lì a 90 Sono rannicchiato Avvicinati Avvicinati Fox Dai sono proprio Rannicchiato E rannicchiato Sono rannicchiato Sono Puoi iniziare Le tue brinconerie Carolaio Eh ma sono rannicchiato Più di così Cosa ne ho fatto Alzati Ma perché No non devi far l'anzare Devi farlo rannicchiare Vai Fox Io ho paura di andare Rannicchiare è una paura È un casino Sei tu il boss Sei tu Dammi Solti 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 Slow motion Merdordo Andavo in slow motion Il mio personaggio Tutti andavamo in slow motion Ah c'è Gabi Gabi Solti Non mi carica più in là Eccolo La slow motion ragazzi me lo spiegate Ma come fai a prendermi dietro il muro Sto caricando l'arma Ma non vale la slow motion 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 È un cheater Guardatelo Ma ce l'avete pure voi Cazzo Sì ma tu Io stavo caricando L'hai messa quando stavo caricando L'arma ci ha messo mezz'ora Ma c'era pure per me la slow motion Gabi Sì ma stavo caricando Eh la fortuna Il denaro Il denaro è per me È già scappato Anzi Gabi Sono dietro alla tana del fagiano Se sai cosa intendo Sì Posso venire? La conosco benissimo No ci devi da ancora Altri Conto fino a 5 No dai 7 E non ne parliamo più Sono qua sono qua Vieni guarda guarda 3 4 5 6 Ottimo questo posto Eh I'm coming Stiamo bassi Stiamo bassi A noi ci piace il denaro Non ci scoprirà mai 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 Vi ho già visto Non è vero Non è vero Ti ha venire stuprato nel sonno Sta arrivando Vedo il suo carretto carico di speranza E noi gliela deruberemo tutta questa speranza Eccolo eccolo Il cucino mio Ha parcheggiato Gabi Di già Sì è qua Diamo gli Diamo gli la speranza di poter raccogliere Il denaro Devo usare la gravity È un mercante È un casino triste lui Gabi Oh cacciamogli una granata Vai vai aspetta Aspetta Glielo tiro Dai entrambi Aspetta Aspetta Che me l'hai colpaggio L'hai tirata Non è che moriamo noi Aspetta Glielo tiro Glielo ho tirato a sure Eh sfasciamoglielo No Vandalizziamogli il carretto Sfasciamogli il carretto Dove sta il suo carretto di merda Attento Attento Ti stiamo Oh c'era un big money nel carretto A cui lo sta parlando È mio padre Gabi Ale non parlare Continuiamo a vandalizzargli il carretto intanto Dove siete Attiva la slow motion Lion Attiva la slow motion Oh l'ho acchiappato con una granata Ho acchiappato qualcuno Ne sto tirando un'altra in slow motion Adesso mi butto giù In slow motion Continuo a tenerla Continuo a tenerla Stai tirando una granata in slow motion Aspetta Sì adesso la tiro Guarda lo vedo No l'ho mancato per un po' Aspetta ci vado io di slow motion e di lanciarazzi Alla U Ac Bar Oh vedo il missile Vedo il missile Tira lo Tira lo È partito ma non È un missile stronzo Ha preso male Guarda il mio carretto Tutti i big money per noi Griffatissimo Gabby I big money sono miei Musica triste No Ok basta Vai Certo io ci facevo le mie cose lì Non entrare ci sono potresti vedere cose Cosa che hai fatto eh Girini di rana Vediamo un po' Che schifo Che schifo Pieno di popò Hai avuto una diarrea esplosiva Ma non ti ha fatto un po' Cazzo Perché sotto c'è un buco enorme Ma che merda Aspetta fammi Fammi no clipare nel buco del cesso Vabbè ragazzi Tieni questa granata esplosiva Dai raga finiamo il video Ok ok per questa volta è tutto quindi Ok ragazzi quindi per questa volta è tutto Quindi noi speriamo che questo episodio di Gmod Pazzerello vi sia piaciuto E noi ci vediamo al prossimo Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Grazie.